guarda, non lascia aspettare. Chi deve una cioccolata? Magari rodi anche. C'è un rodi anche. Che l'hanno messo sopra la testa. Brava, parla come fatto. È l'orca, chi da donna, chi da vita. Adesso vedi, stavo attento. Allora che sei che sono? Ora passo da qua, poi che sei? Stanno montando un po' caffè.